Allora qualcuno dice io che ci dovete dire cosa vi ricordate se avete un ricordo particolare con Radio DJ in particolare Ma non glielo abbiamo chiesto Ma poi tutti gli anni Esatto Oggi è il giorno che non c'è la maestra, oggi è supplenza, oggi è quando si tira la carta al bidello Alla carta sputata Sì, gli sputavi con le biche al bidello, poverino che lo tenevano lì un'ora Abbiamo un pezzo di zialeti, Rambo Poi la zialeti in the club Zialeti in purezza Oppure E.T. che parla con la zialeti Oppure il pranzo tra Rambo, Heidi e E.T. Tutti, tutti, fai il pranzo così Dai, dai, dai Ma chi adesso ha le chiavi? Che vocina è la mia? Rambo, ma gli hai dato anche le chiavi adesso Vabbè, allora, dove sei stato? Io sono andato a prendere un paio di tene Ma Rambo, ma cosa continui a piangere? Sei andato a prendere due bine e cosa c'è da piangere? E nessuno mi aiuta Vabbè, ma non puoi mica mandare T. al supermercato a prendere la birra Scusa, e poi hai una bambina, no? Telefono Mi scoppia la testa, ragazzi Ma è possibile che non possa avere una famiglia normale come tutti? Sediamoci a tavola, dai Faccio un piatto di pasta per tutti Lascia giù il telefono tu, E.T. Dai, mettiamoci a tavola adesso Heidi, passami il formaggio Vuoi dire questo? Ma ne è pochissimo Vabbè, senti, io e te Rambo facciamo senza formaggio sulla pasta Perché? Ma non piangere, no? Perché loro sono più piccoli, rinunciammi di te Che cosa devo fare? Per il formaggio? Ma mangiamo senza, no? Allora, Rambo, adesso mangiamo, ti prego, ti prego, smettilo di piangere Adesso mi dici perché guardi E.T. e continui a piangere? Io non riesco neanche a trovare le sue gambe Non le ha le gambe Ma com'è possibile? Ma com'è possibile? Com'è possibile che siamo riusciti a fare una radio con queste cose? Oh, senti che montaggio Non ho le gambe, non ci sono le gambe Va bene? Ora un momento di silenzio Se non volete pregare, non pregare Però prima di mangiare, 30 secondi di silenzio, va bene? Ho detto di silenzio Rambo, ti prego, smettila di piangere Silenzio Hai discorreggiato di nuovo Dai, si è accorto anche E.T. Ma noi eravamo famosi per questo Sei contenta che non eri qua, Viola? Madonna Ma noi eravamo famosi per questo